muori guarda il sangue mi sprizza no, l'hanno ucciso aspetta frate no, non ci riesco guarda, guarda il sangue mi sprizza ok, fai qui ripariamo sto coso questo gemma è il motore non lo posso fare vaffanculo sprizza sangue c'hai convulsioni l'obiettivo Charlie è appena stato neutralizzato ci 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 ah, come? ah, come è roba no ah, il pensiero è salto da parte, che è qua? ti brucio le chiappe no, non lo posso fare posso sparare fai il culo e palle ah, cambia no, siamo troppi abbandono falling down che cazzo è? chi è? falling down che puttana, non ci riesco con la mano sola dai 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 che casino vabbè ce l'ho distrutto che cazzo è? vabbè vabbè prima perché io per questo ha ci no si è buttato da sotto per paura che non sta con l'altro è finito